Una volta ne ebbe uno così grosso che valeva per tutti i nostri messi insieme. Eh sì, eccolo lì, in fondo alla tana di Comare Volpe. E quella volta pareva proprio che fosse finita per lui. Perché Fratel Coniglietto, poverino, ormai li aveva provati tutti i suoi trucchetti. Questa volta non mi scappi più, amico, te lo dico io, è arrivata Comare Volpe, hai chiuso, Fratel Coniglietto. Oh, guarda che bello, sembri un figurino con questa cravatta farfalla. Eh sì, fai proprio figurone con questa cravatta. Non trovi che tu ti sta bene con questa cravatta? Non si è mai visto uno vestirsi così elegante. Sembra che sia vestita per la cena. Sei vestita per la cena? Eh sì, è proprio vestita per la cena. Per la mia cena. Perché adesso ti faccio arrosto, amico mio. E su quel fuoco. Questa sì che è buona! Ehi, un momento! Ehi, fratello Coniglietto! Forse non hai capito bene quello che ho detto. Ho detto che adesso ti faccio arrosto! E su quel fuoco! Allora, che ci trovi da ridere? È più forte di me, Comare Volpe. Stamattina sono stata la mia trastugliola. E tu te levate che pezzo a trastugliola. Io mi scappisco. Ehi, fratel Coniglietto. Sì, compare Orso. Che cos'è un trastugliola? Oh, niente, niente. È un posto segreto dove si crepa dalle risate. Non ti picciare, compare Orso, è un altro dei suoi trucchi. Quello cerca... Dov'è questo trastugliola? E io come faccio a fartela vedere dov'è? Se sono legato come un salame. Beh, allora ti slego. Fermo! Non ti andare a liberare della cena! Nessuno deve liberare della cena! Voglio farla rossa e su questo fuoco! Io... voglio vedere questo posto dove si crepa dalle risate. Che felicità! Io penso al trastugliola e rido da crepar. Tutti hanno il trastugliola e vanno là a far. Questa è un altro esempio! Con un po' di ingegnosità ognuno troverà. Che felicità! Quello io cerca solo il trastugliola e rido da crepar. Tutti hanno il trastugliola e fanno la a far. Con un po' di ingegnosità ognuno troverà. Ti ho avvertito, brutto cretino! Senti, compare Orso, questa storia è durata abbastanza. Ma io... sta zitto! Ho detto che questa storia è durata abbastanza. Non ho nessuna intenzione di fare altro passo. Io... Non capisci che è uno dei suoi trucchi brutti imbecille? In serio? Ma certo, non esistono i trastugliola. Non esistono. E un momento, eccolo, trovate il trastugliola. Dove sta? Qua dentro, sempre dritto. Non ci cascare. Prima io, prima io. Ehi, qui non c'è niente, ci sono solo le api. Bella figura da imbecille che hai fatto. Bravo, complimenti, sette più. Io ne ho visti tanti cretini, ma come te mica ce ne sono tanti. Io te l'avevo detto che può... Ma Dio un po'. Tu avevi detto che qui si crepava dalle risate. Io non rido per niente, però. Non ho mica detto che è il tuo trastugliola, ho detto che è il mio trastugliola.